Ma perchè il mondo gira? Fermati! Ragazzi, la teca si è fermata! E ora come facciamo? Ragazzi, è quasi giunto il momento della fine del mondo E perciò, adesso Dobbiamo scappare dalla terra E cioè, sapete qualcosa? Col nostro raggio! Mi è brontolato pure lo stomaco Scusate E il nostro raggio, indovinate che cos'è? Il letto di Alessia Sarà il nostro raggio E adesso farà apparire Alessia Alessia, appari sul tuo letto all'istante Non c'è tempo di dormire Dobbiamo scappare dall'azzo Alessia deve essere andata a mettere sotto la coperta No! E te le trasportiamoci pure noi sotto la coperta Così partiremo 3, 2, 1, 0, via! Ragazzi, come vedete siamo sotto la coperta Con Alessia E poi è andata al migliore C'è anche C'è anche Schimmer E gli altri due romani nostri Visto che Schimmer è un gatto molto speciale È una gatta molto speciale Giusto Schimmer che stai speciale? Sì! Ah! Schimmer ha parlato! Sì! È bellissimo tutti con voi! Non ci credo ragazzi Schimmer parla Wow! Viviamo tante bellissime esperienze Ok però adesso Come faccio a non volermi bene? Eh ok Ok Ti vogliamo bene a voi non Schimmer Ok Però adesso stiamoci in zitti Che se il signorezzo ci vede ci uccide No! Ma non è il signorezzo Il signorezzo è per me contro te E noi c'è il fantasma verde Il fantasma verde? Sì! Al mio trailer andiamo Uno Due E Tre Via! Ragazzi Stiamo sullo spazio Ho scordato il casco Ragazzi Siamo sulla luna E adesso Quando io Quando apriremo Apriremo il tetto Ci ritroveremo la luna Con sempre i nostri amici Vero Schimmer? Sì è vero Sì è vero E visto che adesso Noi Mi fa male la testa Alessia ha un mal di testa Vabbè comunque non si vede niente E adesso E adesso apriamo il tetto E adesso apriamo il tetto Due Uno Via Io trucco Panto Apriamo La luna È come È come camera mia Tu hai visto Schimmer? Sì E adesso Sì ho visto È bellissima Non so che baci tengo Ma è carina È la prima volta che parlo No Quale Che è? Che idiota che sono Devo far girare la terra di nuovo Al mio tre La terra comincerà a girare di nuovo 3 Tu l'hai detto 2 Non hai stoppato Infatti non ho stoppato E infatti Non mi spiego senza casco Siamo moreno Taga ripeti a girare Se è sodo Sado Sado Alla sia quando Ma è stiamo moreno È meglio Taga se lo sottogliamo Tieni tieni Il gallo L'ossigeno L'ossigeno Aspetta La mia vita L'ossigeno Aspetta Fa mia vita Di nuovo Cioè vuole l'anidride carbonica Guardate I cuscini sono scambiati Yes Sado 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 In realtà Gero così Prima Lo so Yes Sado Forse è stato il segno S che Sotto le coperte 3 2 1 Ragazzi Via Via Può darsi pure Che la magia Non abbia effetto Perché il fantasma verde Ci ha uccisi Dove è Schimmer? Ah sei qui? Sì E adesso Andiamo sulla terra 3 2 1 Via Guardate Siamo arrivati sulla terra Via Mi fa male la testa Guardate Io trucco a panda Io trucco a panda Eh trucco a panda La terra Mi mi socciona Che bello E adesso Alessia Facciamo il saluto Cioè Cioè Che diciamo Ma è che Alessia Già la combata Da un migliore Noi è giunto il momento Del saluto Bambola che sta piacendo No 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 Tutti i miei pupazzi vi salutano Nico facciamo il nostro saluto Vai Come fanno i miei controlli Però no Proprio E' così Ciao ragazzi Alla prossima Ciao Buona ragazzi Se il video vi è piaciuto Mettete Se non vi è dica di dire una cosa Allora Se il video vi è piaciuto Mettete mi piace Iscrivetevi al canale E commentate qua sotto Condividete E commentate questo video Quale altro video volete E noi ci vediamo Come sempre Alla prossima Ciao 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 Ciao